ricordo la prima esperienza è stata proprio una legata a capire dove sono anche le sorgenti del tagliamento, no? Perché il tagliamento è un fiume lunghissimo, quindi anche a livello poi geografico ognuno conosce un pezzo del tagliamento, ma il tagliamento è veramente un fiume infinito, quindi io personalmente non sapevo da dove iniziava il tagliamento e com'era. L'immagine che abbiamo sempre del tagliamento è fiume con i suoi grandi meandri, i suoi grandi bracci, no? Quindi un fiume molto largo, quindi uno si chiede ma come è fatto il tagliamento quando inizia? In realtà poi ci si rimane un attimino, forse anche quasi delusi, perché i fiumi sono tutti uguali, se si iniziano da una sorgente, il fiume è piccolino, però capire poi che dinamiche ha e quanti cambiamenti ha questo fiume a livello morfologico e di paesaggio, no? Quindi quante cose anche a livello di bellezza ci offre questo fiume. È stato per me l'esperienza più bella, no? Perché non ci si immagina mai, e il fiume comunque è sempre una realtà molto dinamica e effettivamente più ci si muove più si impara a conoscere la sua bellezza e anche magari i problemi, però in particolare questa è stata un'esperienza per me bella, cioè capire la dinamica che può avere un fiume e soprattutto quale fiume. Stiamo parlando del tagliamento, che è appunto un fiume che è studiato da tanti, quindi per me che ho iniziato tutti i miei percorsi di studi proprio parlando di fiumi è stato un'esperienza bella proprio perché ho avuto il fiume più bello davanti da studiare. Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Raffaella Zorza ricopre il ruolo di collaboratore tecnico biologo presso la struttura qualità acque interne dell'ARPA Friuli Venezia Giulia. Il fiume è quasi un essere umano da scoprire, no? Se parliamo di essere umano, noi abbiamo bisogno di un medico per sapere il nostro stato, no? Quindi usiamo degli strumenti che possono essere anche un semplice termometro, adesso poi va anche di moda, no? Per misurare la temperatura, però si dice, parliamo di stato di un fiume, come faccio a capire come sta un fiume, no? E quindi da qui la funzione del biologo in questo caso, che è una figura che ha preso piede grazie a una direttiva quadro europea, che è la direttiva quadro acque, che ha portato il biologo a essere una figura molto importante per il fiume, proprio perché con degli strumenti che sono chiamati bioindicatori noi possiamo andare a capire come sta il fiume. Quindi questi bioindicatori sono proprio per noi il termometro, no, di misura dello stato di un fiume. Quali sono i bioindicatori usati? Ci sono delle indicazioni precise, no, perché le agenzie per l'ambiente devono lavorare su indicazioni legislative, quindi sono stati scelti degli indicatori sperimentati a livello europeo che sono appunto riguardanti, come vi dicevo prima, comunità vegetali. In particolare sono stati scelti 2 tipi di organismi vegetali all'interno dei fiumi per valutare lo stato di qualità, che sono le diatomee, che sono delle alghe unicellulari, che sono quello che è l'invisibile che c'è nel fiume, no? Io in particolare nel mio percorso di studi mi sono specializzata su questo bioindicatore, quindi è quello che faccio quotidianamente. Queste alghe io le prelevo dai fiumi, sono quello strato scivolosino che quando entro in un fiume mi fa cadere, no? Perché è scivoloso, quindi alghe che se io vado nel fiume non le vedo, che però poi ci sono, io le prelevo nel fiume, le guardo al microscopio, gli do un nome scientifico, a seconda delle alghe che ci sono, quindi di diatomee che io trovo e all'abbondanza che hanno nel fiume, poi ci sono degli indici cosiddetti, quindi dei numeri che io do in funzione a quello che trovo, che mi corrisponde a quello che è lo stato di qualità. Quindi ci sono
diatomee, per iniziare il discorso sui bioindicatori, che vivono solo in ambienti bellissimi di montagna, quindi quando so che trovo quella diatomea alle sorgenti del tagliamento, so che quel pezzo di tagliamento starà bene, così come trovo specie che mi ritrovo in posti bruttissimi che tollerano anche carichi organici importantissimi, e quindi con questo tipo di mediazione io riesco a capire esattamente quella che è la risposta del fiume. Un'altra parte vegetale sono le alghe invece macroscopiche, quindi quello che io riesco a vedere nel fiume, quindi molto spesso si vedono queste fioriture algali verdi che invadono anche tutto il fiume, che sono appunto alghe, ma non solo. In regione nostra abbiamo anche molti fiumi di risorgiva dove abbiamo anche molte specie vegetali, quindi piante coi fiori che vivono però nell'acqua, quindi noi andiamo a vedere solo esclusivamente quello che c'è nell'acqua. Anche in questo caso io entro nel fiume, valuto che specie ci sono, valuto quanto queste specie coprono la superficie del fiume, determino anche in questo caso, do un nome a queste piante, e anche in questo caso verifico se le specie che trovo sono più o meno sensibili a determinate forme di inquinamento, come possono essere quelle derivate dall'agricoltura, piuttosto che carico organico derivato da depuratori. Parte animale, abbiamo i macroinvertebrati, quindi parlando di macroinvertebrati ho sempre la questione macro, quindi sono quegli organismi animali che vivono nell'acqua e che sono visibili a livello macroscopico, no? Quindi sono organismi tutti della grandezza superiore al millimetro che vivono sotto i sassi, nei sassi, nelle piante, quindi io con degli strumenti appositi, sono dei rettini, gratto il sasso, l'animale entra in questo tipo di strumento, lo prelevo, lo guardo in campo, capisco che specie ci sono, conto sempre quanti ci sono, e con lo stesso principio che abbiamo descritto fino adesso, capisco in base alle specie anche di macrovertebrati qual è lo stato del fiume. L'ultima componente che viene valutata dal punto di vista biologico sono i pesci. Per i pesci, che sono organismi un po' più rapidi, la raccolta è un po' più difficile, e quindi c'è bisogno di strumenti anche più particolari. Noi in ARPA da un paio di anni ci siamo specializzati anche su questo tipo di campionamento, quando prima ci veniva in supporto un altro ente che c'è a livello regionale, che è l'ente di tutela patrimonio ittico, perché c'era bisogno di strumenti che si chiamano elettrostorditori, no? Cioè come funziona? Io all'interno del fiume devo entrarci, per prendere il pesce devo liberare una lieve scossa nel fiume che stordisce momentaneamente il pesce, in modo tale che io possa vedere la specie, misurare la grandezza del pesce e contare quanti ci sono, e poi rilasciarli senza ovviamente creargli danno, rilasciarli nell'acqua per tornare alla loro vita normale. Quindi questo tipo di procedimento, ovviamente, essendo uno strumento che porta dietro una scarica elettrica, ci sono dei corsi appositi perché diventa pericoloso. Parliamo di corrente in acqua, quindi ci sono dei corsi che bisogna seguire, perché sennò si rischia di non solo fare il male al pesce, ma anche al collega che si avvicina. Purtroppo può capitare l'incidente di percorso, perché se uno scivola, purtroppo appunto in acqua si anche scivola e c'è la scarica momentaneamente su una parte libera del braccio in acqua, si rischia di poter prendere anche una scossa, ovviamente senza grossi pericoli, però comunque insomma non è piacevole, no? Che cosa si intende quando si parla di stato ambientale delle acque? Lo stato ambientale è una combinazione di quello che è la valutazione dello stato ecologico, dello stato chimico, no? Lo stato biologico non è nient'altro che quello che vi ho spiegato fino adesso, quindi il considerare, prelevare gli elementi di qualità biologici, quindi diatomee, macrofite, macrovertebrati e pesci, prendere il risultato peggiore di questi. Lo stato ecologico sarà la rappresentazione di quello degli elementi biologici che sta peggio. A supporto di questa valutazione ecologica è stata introdotta anche in questa direttiva una parte comunque anche chimica legata a un indice sui parametri fondamentali che sono ossigeno e nutrienti, e un altro indice che tratta gli elementi chimici a sostegno e tiene in considerazione quelli che sono un po' anche gli utilizzi di altre cose che si usano in natura, come possono essere sostanze che si usano in agricoltura, quindi fitofarmaci, fitosanitari. Quindi anche questi due indici qua vanno a supporto di quella che è la valutazione ecologica. Poi, una volta ottenuto lo stato ecologico, sia lo stato anche chimico, che va fatto in parallelo, quindi si fanno dei prelievi su sostanze che la Comunità Europea ha cambiato di volta in volta, sostanze che possono essere sempre legate alla presenza di anche metalli pesanti nelle acque, tipo mercurio, piombo o altre sostanze che si possono ritrovare. Questo tipo di analisi viene fatta 12 volte all'anno nella stazione in cui noi facciamo la parte biologica. Stato chimico e stato ecologico quindi danno due risultati che combinati assieme danno lo stato ambientale. Lo stato ecologico ha 5 classi di qualità, che vanno dall'elevato, buono,
sufficiente, scarso e cattivo. La Comunità Europea vuole il buono come obiettivo. La parte chimica invece ci dà un buono non buono, però se abbiamo uno stato ecologico buono, uno stato chimico non buono, verrà comunque uno stato ambientale non buono, perché comunque si porta dietro la problematica, no? Quindi questo è il quadro completo che la Comunità Europea ha voluto dare, no, di inquadramento. Nella nostra regione, se vogliamo dare un dato così flash su quella che è la situazione, abbiamo un 50% di fiumi che hanno uno stato ambientale buono e un 50% che invece va verso il non buono, dato che da un certo punto di vista è allarmante, perché comunque ci fa capire che metà dei fiumi anche in nostra regione non sta bene o ha dei problemi che poi magari vedremo poi nello specifico per il tagliamento, però è un dato che a livello europeo combacia, no? Quindi non siamo solo qui in Friuli, ma che a livello italiano, a livello europeo, c'è questa tendenza di un 50% di fiumi con stato buono e altro non buono. Come si dispongono le stazioni di monitoraggio delle acque? Oltre a quella che scegliere i fiumi con bacino superiore ai 10 km quadrati, sono state date delle indicazioni di separare i fiumi in dei piccoli pezzetti che sono chiamati corpi idrici. Il corpo idrico cosa mi rappresenta? Mi rappresenta principalmente e in modo prioritario delle omogeneità che ci sono lungo il fiume dal punto di vista geologico e morfologico, nel senso che se un tratto di fiume scorre in un terreno calcareo e un altro in un terreno più acido, già c'è una divisione di tipologia di fiume, quindi questi caratteri, più ad esempio quanto il fiume comincia a essere distante dalla sorgente, clima che c'è, quindi questi parametri qua ci già permettono di fare delle separazioni nel fiume, no? Sommato a questo subentra anche la questione delle problematiche, no? Nel senso che io poi posso avere i primi 10 chilometri di fiume che non ha nessun problema, cioè scorre in un territorio naturalissimo, non c'è nessun intervento dell'uomo, quindi quel tratto lì è omogeneo sia per le caratteristiche naturali sia per le caratteristiche, diciamo, di pressione antropica, no? Quindi nel momento in cui subentra una pressione cosiddetta, quindi un problema per il fiume, come può essere ad esempio la presenza di, non so, facciamo ad esempio un depuratore, piuttosto che di una derivazione idroelettrica, piuttosto che di un impatto agricolo rilevante, io a quel punto lì dico, il depuratore entra in quel momento lì nel tagliamento, il tratto di corpo idrico successivo potenzialmente potrebbe avere delle problematiche rispetto a quella a monte, quindi io metterò una stazione nel primo pezzo che appunto chiamiamo corpo idrico, per valutare la naturalità che ha quel tratto lì. Il pezzo successivo entra la problematica del depuratore, io metto un'altra stazione che mi permetterà di mettere in evidenza quello che quel problema può causare, che potrebbe anche non causare niente, nel senso che, ed è questo proprio il ruolo del monitoraggio, cioè vedere quanto problemi che noi portiamo, no, dal punto di vista di utilizzo del territorio possono condizionare o meno la qualità dell'acqua e del fiume, quindi anche quanto quel fiume riesce a rispondere anche a questo tipo di pressione, perché comunque a livello generale più il fiume è in equilibrio con se stesso, quindi più l'ecosistema fluviale è naturale, più riesce a darci anche lui delle soluzioni a delle problematiche. I fiumi sono capaci di autodepurarsi, no? Se sono in buone condizioni. Qual è la situazione del tagliamento e quali sono i principali fattori antropici di disturbo? Il tagliamento rappresenta in sé un insieme di tutte le principali problematiche che si può trovare sui fiumi, no? A partire dalla montagna abbiamo il primo tratto di tagliamento che va più o meno fino a Forni di Sopra,
che diciamo che ha uno stato ecologico non buono per delle problematiche legate a un po' la morfologia, che inizialmente è molto buona, ma poi abbiamo comunque delle zone dove subentrano anche le centri abitati. Ci sono stati negli anni dei forti rimaneggiamenti dei fiumi anche dal punto di vista morfologico, no? Cosa vuol dire? Vuol dire che se io comincio a modificare il fiume perde la sua naturalità e anche gli elementi che si ritrovano nei fiumi cominciano ad alterarsi. Queste alterazioni sono quelle che, in questo caso leggermente, ma lo mettono in evidenza, creano delle problematiche alla comunità, in questo caso nel primo tratto animale dei macrovertebrati, che cominciano a essere a essere una comunità più semplificata, con meno abbondanza di specie, che ci danno una segnalazione che c'è qualcosa che non va. Sul tagliamento, questa è una delle prime problematiche, poi man mano che scendiamo scopriremo che un'altra delle problematiche che inizia già al principio del fiume, ma poi si crea e diventa più importante quando segue, proprio il prelievo dell'acqua dal punto di vista delle derivazioni idroelettriche, no? Quindi questo è un problema che si è riscontrato in una buona parte, cioè molti dei fiumi di montagna che hanno avuto problemi li hanno avuti proprio perché le alterazioni morfologiche e il prelievo di acqua a scopo idroelettrico in qualche modo sono andate ad alterare l'idrodinamica appunto fluviale, no? Ed è un problema che anche a livello europeo si è riscontrato. Difatti le indicazioni anche più recenti sono state: attenzione a questo tipo di problema perché è uno dei problemi più rilevanti. C'è stata un'attenzione iniziale dove si parlava di deflusso minimo vitale che bisognava lasciare nei fiumi, cioè il quantitativo d'acqua che rilascio, perché non posso ovviamente lasciare il fiume in asciutta, era calcolato a livello un po' idraulico, ingegneristico, no? Con un certo quantitativo che però non teneva fino a pochi anni fa in considerazione che quantità d'acqua non era una quantità d'acqua che devo rilasciare e basta, ma deve essere la quantità d'acqua che devo rilasciare affinché l'ecosistema fluviale, anche in quel tratto con meno acqua, doveva sopravvivere. Quindi si è passati da parlare di deflusso minimo vitale a deflusso ecologico, quindi anche in questo caso si è andati a parlare non solo di acqua come elemento che scorre, ma acqua come elemento che scorre in funzione dell'ecosistema che c'è nel fiume. Quindi anche in quei tratti lì si è ripensato anche a livello regionale, a livello di piano regionali di tutela delle acque, quello strumento nostro della regione per gestire i fiumi, si è andati a migliorare questo tipo di tematica. Quindi ok, io prelevo l'acqua, ok, che vado a produrre energia, chiamiamola pulita, però il fiume non deve soffrirne di questo, no? Quindi questa tematica qui è una tematica che sul tagliamento è molto forte, perché c'è tutta una serie di derivazioni che creano delle problematiche in vari tratti del tagliamento. E nel tratto montano questo associato alle alterazioni morfologiche, quindi la messa in sicurezza del fiume con presenza di briglie, che comunque deve essere la messa in sicurezza uno degli elementi fondamentali, no, della gestione di un fiume, ma bisogna stare attenti non solo a questo, che è più anche legato al piano, no, di gestione delle alluvioni, con un altro piano che va su quello in parallelo a quello di gestione delle acque. Devono convivere, no, le due cose, perché sì, la sicurezza, ma non perdiamo di vista il fiume anche dal punto di vista ecologico, perché un'altra direttiva lo richiede, quindi le due cose devono andare in parallelo. Da Forni di sotto in giù il tagliamento comincia a entrare in una valle tipo inforrata, no? Quindi cominciamo ad avere una distanza da quello che è l'impatto umano, anche dal punto di vista dell'ecosistema fluviale, che rimane più naturale in questo caso rimane l'ecosistema, più le risposte anche dal punto di vista delle indicazioni sono buone. La problematica più grossa e di criticità ce l'abbiamo nella zona Villa Santina in Villino, dove lì la dinamica fluviale, essendo che il fiume si allarga molto e comunque c'è un prelievo di acqua a monte, in quella zona lì abbiamo una grossa zona di ghiaie, quindi l'acqua tende ad andare in subaldo, quindi se non c'è un quantitativo d'acqua sufficiente il fiume comincia a non avere acqua, no? Sia per motivi un po' idrodinamici, ma anche per motivi legati al prelievo, no? Quindi in questo tipo di casi, quando il fiume non presenta acqua, ma non per motivi naturali, ma per motivi legati anche alla presenza di pressioni, come possono essere in questo caso la diga di Caprizio, il sistema derivatorio, no? Che è tutto quello che è legato al tagliamento, che poi porta le acque a Somplago, no? Che è la centrale più importante di produzione idroelettrica, comporta una valutazione cattiva, no? Del corpo idrico, no? Ma senza valutare neanche niente, perché io i campioni biologici e chimici non li posso prelevare. Però voglio segnalare che lì c'è un problema. Nella zona di Bordano, del tagliamento, dove abbiamo un'altra stazione, abbiamo comunque un buono stato di qualità che è stato mantenuto nel tempo, quindi nonostante prima ci sono delle problematiche, come abbiamo visto, poi sotto, grazie anche sicuramente al
alla dinamica fluviale e alla naturalità che ha quella zona di tagliamento, sia anche una risposta dei bioindicatori buona, no? Proprio in quelle zone del tagliamento sono stati fatti degli studi che mettono in risalto quanto nella dinamica fluviale del tagliamento sia importante avere e mantenere le zone laterali del fiume più naturali possibile, perché ovviamente cosa succede in un fiume? Quando il fiume è in piena, si riempie completamente e il fiume tendenzialmente porta via tutto, no? Quindi porta a valle anche gli organismi animali e vegetali, mentre nel tagliamento, avendo una zona così larga, sono delle zone che sono state studiate essere proprio degli hotspot di biodiversità, che sono le zone laterali dei fiumi, no? Dove gli animali e le piante diciamo tra virgolette, sedimentano, in modo tale che quando poi l'acqua ritorna a essere tranquilla, loro ritornano a colonizzare. Se poi proseguiamo nella zona, diciamo, quindi lasciamo il percorso con i bracci del tagliamento, quello bello, bellissimo, che si vede dal Monte di Ragogna con tutti i bellissimi bracci azzurri del tagliamento, e andiamo nella zona dove è più canale, no? Il fiume, quindi abbiamo questi mega meandri della zona di San Vito fino ad arrivare alla Tisana, che poi invece lì proprio si raddrizza e va fino al mare. Cominciamo ad avere delle problematiche legate proprio al fatto che in questo caso subentra anche la questione dell'agricoltura, e l'altro grosso problema non solo del tagliamento ma anche di un'alta percentuale di corpi idrici. Quindi quello che succede cos'è? È che abbiamo un importante utilizzo del suolo, no? In questo caso delle zone limitrofe, quindi abbiamo un sovraccarico di prodotti legati all'agricoltura, tra cui anche fitosanitari che ad esempio dal punto di vista chimico sono stati rilevati o pesticidi che sono stati rilevati nelle acque, cosa che ovviamente comporta un'alterazione dello stato chimico e dello stato anche ecologico. Nei tratti soprattutto finali dei fiumi, tra cui anche il tagliamento, abbiamo una compresenza di pressioni, quindi abbiamo l'agricoltura, abbiamo l'alterazione morfologica, abbiamo la presenza di un altro fiume che magari ipotizziamo ha un depuratore poco a monte che entra lì, e capito, quindi c'è quindi l'insieme di queste cose comporta il problema, quindi anche poi agire direttamente su questo tipo di problematiche bisogna fare un po' più attenzione, perché la misura di risolutiva per migliorare lo stato deve essere comunque valutata tenendo in considerazione un po' tutte le variabili. Un'altra problematica che c'è sul tagliamento, ma c'è anche su altri fiumi importante, è stata anche ed è ancora la gestione della fascia anche riparia, no? Dei fiumi, perché cosa succede? Succede che se l'agricoltura è un problema, ormai a livello europeo è conclamato che se io ho una fascia di vegetazione riparia lungo il fiume, quindi degli alberi che mi proteggono la zona di transizione tra quello che è l'utilizzo agricolo del suolo e il fiume, quegli alberi lì riescono in qualche modo a tamponare l'ingresso eccessivo di nutrienti nel fiume. In molti casi in regione questo tipo di fascia è stata completamente eliminata per dar più spazio all'agricoltura. Tra le misure che ci sono adesso e che la regione ha intenzione di prendere in considerazione c'è proprio la reintroduzione della fascia riparia sui fiumi, proprio perché se io do questo aiuto al fiume, il fiume poi fa da solo, no? Perché i nutrienti non entrano per lisciviazione quando piove direttamente nel fiume, ma vengono filtrati dagli alberi e dalle radici che lo assorbono, quindi l'alterazione di quello che succede dentro è molto più limitata. Però questa cosa è una cosa abbastanza da fare a livello strategico e in modo importante, no? Perché sono veramente, soprattutto sulla rete minore dei fiumi, perché poi sui fiumi grandi magari è ancora più difficile, però questa attenzione è un'attenzione che sicuramente risolverebbe di molto i problemi, ma sono interventi da pianificare a livello gestionale, no? Proprio a tappeto sulla regione, però questo è un problema grosso. L'altro problema grosso è legato anche al fatto che più scendo nelle zone di pianura, più è rilevante che il problema del consumo del suolo, che non è solo uso per l'agricoltura, ma anche uso proprio per le dinamiche demografiche, no? E a livello italiano, anche da una pubblicazione recente, è emerso che proprio nella nostra zona del Friuli il consumo del suolo è aumentato in modo esponenziale in questo periodo. Cosa vuol dire consumare più suolo? Significa portare via spazio al fiume, creare sempre più zone impermeabili, no? Al fiume, quindi poi quando dinamiche di piovosità, come sta succedendo adesso, importanti in poco tempo, il fiume non riesce ad assorbire, no? E ad allargarsi anche nelle fasce sue di rispetto, e quindi comincia a correre più veloce, creando problematiche a valle
E questo comunque è nel tempo e sarà sempre più un problema anche proprio per il tagliamento, perché è un argomento di discussione secolare la zona di Latisana, no? Che ha la criticità di avere questo quantitativo d'acqua che passa per un centro abitato che comporta a livello di sicurezza problematiche rilevanti, ma questo problema magari non si risolve solo gestendo quel tipo di struttura che è l'argine, ma anche quello che succede a monte, no? Perché il fiume, è fondamentale dirlo, non è solo guardo dove sto io, che quello che faccio a valle si ripercuote su quello che faccio a monte, cioè ad esempio se io tolgo sedimenti nel fiume a valle, poi l'erosione aumenta a monte, non a valle, così come se io ho un depuratore a monte, quello provoca problemi a valle, quindi l'occhio di attenzione che c'è in tutto quello che vi ho detto e che la direttiva ha dato è proprio di guardare il fiume dal punto di vista del bacino, non di pezzo di fiume che ho di fronte, perché la gestione solo così può avere dei risultati che rispettano tutta la territorialità che ha un fiume. Avete ascoltato Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, un podcast a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Ospite Raffaella Zorza, regia voce e suono Elisa Baioni, brano musicale Tagliamento di Paolo Forte. Un fiume di storie fa parte di Percorsi intrecciati sul tagliamento, un progetto dedicato al fiume e a chi lo vive, e finanziato dalla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Sono partner IGB, Leibniz Institute of Freshwater Ecology and Inland Fisheries di Berlino, Ecomuseo delle Acque del Gemonese, CEVI, Centro di Volontariato Internazionale, ISIS Solari di Tolmezzo, ISIS Enrico Mattei di Latisana Lignano Sabbiadoro, Associazione Menti Libere di Lignano e FIAB Friuli Venezia Giulia.